Reset Production presenta la commedia più ululante dell'anno Fede si fida Fede si fida solo del suo cane Fido Ma chi è il cane più bello del mezzo? Chi è? Sei tu! Fede non va d'accordo con gli uomini Forse hai un problema di persudorazione Potresti andare dall'endocrinologo Sì, sincero, dimmi la verità Federica, io ti lascio! Gli uomini sono tutti uguali Fido, tu sei l'unico al mondo che mi vuole bene Fido, guarda che bella luna stasera Se solo tu fossi un uomo Ma attenta Fede Che a volte i desideri si avverano E se fosse una gran fortuna per Fede? Ma certo che sei tu! Vieni Fido! Ma in fondo qual è il problema? Ti trasformo io nel fidanzato ideale Così iniziano le disavventure di Fede Niente male il tuo ragazzo Non si leccano le persone Soprattutto le donne Le donne no Fede riuscirà a trasformare Fido in un vero uomo? Leggere attentamente le avvertenze Non somministrare a persone con scarso senso dell'umorismo Non amanti degli animali L'uso prolungato può causare dipendenza Fede e Fido Niente male il tuo ragazzo